Crack Veneto Banca, scendono di nuovo in campo i risparmiatori pronti a costituirsi parte civile anche nell'ormai imminente processo per la bancarotta fraudolenta aggravata. Dopo l'aggressione di sabato scorso, la questura ha chiuso un locale di Vittorio Veneto. Sui social lo sfogo dei titolari con cui solidarizza la Confcommercio, che chiede un incontro al questore. Scontro tra un'auto e una moto sul Fadalto nel pomeriggio. 17enne Centauro grave, l'automobilista non si sarebbe fermato a prestare soccorso. Un malore giovedì, ieri la morte, addio a Carla Gatto, la nonna di Giulia Cecchettin, nuovo lutto per la famiglia della studentessa uccisa da Filippo Turetta. Il messaggio del figlio Gino: ciao mamma, salutami Giulia. Sempre al fianco di Gino durante il processo, Giulia aveva dedicato un libro. Il giorno della sentenza di ergastolo a Turetta disse ai nostri microfoni: il nostro dolore ce lo porteremo fino alla tomba. L'ennesima truffa online coinvolge l'INPS con un'email in cui si invita a riscuotere un rimborso comunicando dati personali e bancari che i malviventi poi usano per derubare i destinatari. 43enne scoperta dalla polizia locale tentare l'esame di teoria della patente con auricolare e riccio trasmittente, casi come questo in aumento a Treviso. Un appello ai giovani perché imparino un'arte unica nel suo genere, quello lanciato dal maestro del vetro Marco Varisco in cerca di eredi per la sua bottega artigiana. Dall'ospedale di Oderzo l'avvio della sperimentazione prima in Veneto della terapia oncologica a domicilio, l'annuncio del DG Benazzi, l'obiettivo è estenderla agli altri nosocomi della Marca. La storia della giovane nutrizionista Valentina Alberton, l'anno scorso la diagnosi di tumore, oggi festeggia la guarigione e dice: studierò per aiutare le persone nei loro percorsi di cura. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso che apre ancora come ieri sera con il crack Veneto Banca. Ieri la notizia che avevamo raccontato della richiesta di rinvio a giudizio per 10 indagati, tra i quali Consoli e Trinca. Oggi il fronte della bancarotta fraudolenta, il filone della bancarotta fraudolenta vede scendere in campo di nuovo i risparmiatori. Per quanto riguarda i singoli azionisti o obbligazionisti della ormai deceduta Veneto Banca, possono far valere i loro diritti personali, quindi in specie per esempio il mancato investimento, il mancato disinvestimento e la perdita di fiducia nel sistema. Questo significa soltanto una cosa, ovvero che i risparmiatori truffati nel crack Veneto Banca tenteranno di costituirsi parte civile anche nel nuovo filone d'inchiesta che riguarda la bancarotta fraudolenta aggravata, per cui la Procura della Repubblica di Treviso ha avanzato 10 richieste di rinvio a giudizio con i nomi altisonanti dell'ex amministratore delegato Vincenzo Consoli e dell'ex presidente Flavio Trinca. Insomma, la partita dei risarcimenti non è affatto chiusa, ma soprattutto i risparmiatori sembrano non fidarsi dei soggetti liquidatori che, secondo una prima indicazione della Procura, potrebbero essere gli unici legittimati a costituirsi parte civile, salvo poi interfacciarsi in un secondo momento con i creditori. Luigi Fadalti, che da anni rappresenta buona parte dei truffati, spiega la genesi di questo terzo filone giudiziario. La contestazione del reato fallimentare dipende dalla dichiarazione dello stato di insolvenza pronunziata ormai quasi 8 anni addietro al Tribunale di Treviso. Quella dichiarazione pervenne su richiesta del Procuratore della Repubblica, da me e dai miei assistiti sollecitato. In quell'occasione i commissari giudiziali si opposero, e questo è motivo di riflessione, alla dichiarazione dello stato di insolvenza. Prima però dell'udienza preliminare per la bancarotta resta da definire la posizione della società che all'epoca del crack si occupava della revisione dei conti, la PwC, per cui il processo è pendente in Cassazione. A fine febbraio le nuove udienze. Le costituzioni di parte civile sono circa 8.000, considerando che sono ciascuna per una persona, ma potrebbe essere anche per una famiglia. Sono altrettanti i danneggiati che hanno ritenuto di esercitare l'azione civile. Voglio ricordare che gli azionisti di Veneto Banca erano circa 80.000. Quindi 8.000 sembrano tantissimi, ma potrebbero essere solo la classica punta dell'iceberg. Assolutamente sì. La sicurezza, i locali. Dopo l'aggressione shock di sabato scorso, la questura ha chiuso un locale di Vittorio Veneto. Sui social lo sfogo di titolari con cui solidarizza la Confcommercio, che chiede anche un incontro al questore dicendo: noi esercenti senza difese.
Il caso della taverna di Vittorio Veneto è emblematico perché dimostra il carico di responsabilità indirette cui gli esercenti sono sottoposti. Diciamo che sicuramente affronteremo la questione con un approfondimento. Solidarietà ai colleghi della Tava da un lato, richiesta di un incontro al questore dall'altro. Questa è la reazione immediata dell'Unione Provinciale Confcommercio dopo la chiusura per 15 giorni del locale vittoriese a seguito dell'aggressione shock avvenuta al suo esterno sabato scorso con un gruppo di adulti insultati e malmenati da una banda di ragazzini. Ad anticipare la misura della questura, non senza polemica, erano stati gli stessi titolari del locale via social. Nelle scorse ore l'ufficialità con l'autorità di polizia che parla di un locale diventato ritrovo abituale di soggetti con precedenti penali. Più volte anche nel recente passato i carabinieri sono intervenuti per sedare risse. Un provvedimento, sottolinea la questura, fatto per tutelare la cittadinanza e quindi la sicurezza, non una sanzione per l'esercizio commerciale, ma il nodo, dice Sartorato, va chiarito soprattutto in tempi di aumentata aggressività. Gli imprenditori dei pubblici esercizi si trovano a dover affrontare situazioni di emergenza con strumenti che a volte sono pochi a disposizione e a volte possono anche finire a subire dei danni come in questo caso. Alcuni locali, tra l'altro, sono già corsi ai ripari con i cosiddetti cartelli antimaranza. Quanto a Vittorio Veneto c'è un'allerta specifica. La stessa sindaca ha incontrato di recente il prefetto. Non ci nascondiamo dietro un dito e le aggressioni avvenute nelle ultime settimane, negli ultimi mesi in città ci lasciano fortemente preoccupati, anche perché questa situazione va a discapito anche delle attività commerciali e dei pubblici locali. Va trovata quindi una quadra, intanto i controlli, rassicurano, dal comune sono aumentati. Bagliana si rivolge alla cittadinanza. Faccio anche un appello a tutti i vittoriesi affinché recuperino quel senso di positività e di sicurezza che sono elementi essenziali per far rivivere una città al meglio. La cronaca ancora, un grave incidente stradale si è verificato nel pomeriggio sul Fadalto a Vittorio Veneto con un giovanissimo motociclista appena 17 anni che stava procedendo lungo la statale di Alemagna a nord del Lago Morto, che è rimasto ferito gravemente dopo lo scontro con un'auto il cui conducente non si è fermato a prestare soccorso. L'incidente alle 16:15, immediata la richiesta di soccorso, le condizioni del giovane sono apparse subito molto serie, tanto che è stato trasportato all'ospedale di Treviso con l'elicottero del 118. La polizia locale di Vittorio Veneto, intervenuta per i rilievi, sta cercando di ricostruire la dinamica del sinistro e accertare il coinvolgimento dunque dell'altro mezzo. Il traffico è stato temporaneamente deviato in autostrada e quindi problemi sul traffico ci sono evidentemente stati. Non aveva invece la patente, tentava di fare l'esame della patente di teoria, però con una ricetrasmettente e un auricolare. Una 43enne nigeriana è stata scoperta e denunciata dalla polizia locale, che avverte casi come questo sono sempre più in aumento. Ancora una volta il comando di polizia locale di Treviso interviene presso la motorizzazione per intercettare un candidato che con mezzi fraudolenti tentava di superare l'esame di guida. Apparecchiature audio, video, ricetrasmittenti per ricevere suggerimenti per passare il quiz della patente, nascoste così bene che per rimuovere gli auricolari è stato necessario ricorrere al pronto soccorso. Una donna nigeriana di 43 anni è stata denunciata dalla polizia locale di Treviso per tentata truffa. È stato lo stesso personale della motorizzazione civile a chiedere l'intervento dei vigili, avendo notato da parte dell'esaminanda un atteggiamento sospetto. Gli agenti hanno scoperto il trucco sotto i vestiti della 43enne, una telecamera fissata al braccio col nastro adesivo, collegata a un trasmettitore occultato sotto la felpa e una batteria tra i capelli. E come detto, un auricolare nell'orecchio inserito talmente in profondità da aver bisogno dei medici per estrarlo. Il materiale è stato sequestrato e la donna denunciata. Non si tratta peraltro di un caso isolato. Lo scorso anno la polizia locale aveva effettuato almeno 10 interventi analoghi. Garantire questi interventi immediati presso la motorizzazione significa anche garantire la sicurezza stradale. Basti solo immaginare le conseguenze molto pericolose di permettere a persone che superano l'esame con mezzi truffaldini, che potrebbero guidare veicoli anche pesanti, mettendo in pericolo se stessi e anche gli altri. Torniamo a parlare della tragica vicenda dell'omicidio di Giulia Cecchettin, perché c'è un altro lutto che ha colpito la famiglia già provata
La famiglia Cecchettin è morta infatti all'età di 76 anni Carla Gatto, la nonna di Giulia Cecchettin, diventata a sua volta un simbolo nella lotta ai femminicidi accanto al figlio Gino, che l'ha ricordata anche sui social. Il giorno 3 dicembre scorso era il giorno della sentenza dell'ergastolo a Filippo Turetta, che nonna Carla è riuscita a vedere. Ecco, quel giorno l'ultima intervista proprio ai nostri microfoni. Noi il nostro dispiacere ce l'abbiamo, ce lo portiamo con noi, la giustizia ha fatto il suo corso e va bene così. È difficile dirsi soddisfatti di una sentenza, soprattutto ma di per noi è impossibile. Per noi abbiamo il dolore e ce lo portiamo alla tomba. Senta, signora Carla, anche questa mattina vi siete trovati davanti Filippo Turetta. Lei che cosa ha provato? Niente. La Corte d'Assise di Venezia aveva appena pronunciato la sentenza dell'ergastolo per Filippo Turetta e Carla Gatto così parlava ai nostri microfoni. Era il 3 dicembre scorso e ancora una volta la nonna di Giulia Cecchettin dimostrava forza ed equilibrio. A suo modo e senza volerlo, la 76enne era diventata un simbolo della lotta ai femminicidi, sempre a fianco dei nipoti, sempre accanto soprattutto al figlio Gino, una colonna portante nei giorni angoscianti della scomparsa e del ritrovamento di Giulia, così come nei momenti convulsi di quello che è stato un processo lampo che l'ha messa davanti al killer della sua amata nipote. Era una ragazza speciale e forse non ci si aspetta che alle ragazze speciali accadano queste cose. Lei era molto buona, molto sensibile, molto ben disposta verso gli altri e questo è bene, no? Questo è bene, però il bene no, molte volte non paga, questo è vero. A Giulia, nonna Carla, pittrice appassionata di scrittura, aveva dedicato anche un libro, Storia di una ragazza che fugge alla violenza, e iniziato a scrivere prima del dramma che ne aveva sconvolto l'esistenza. E a chi giudicava il suo dolore, lei rispondeva così. Noi il dolore ce l'abbiamo dentro, anche se in apparenza non lo diamo a vedere. Ed è tanto, tanto, tanto. La nostra sofferenza la mascheriamo magari perché bisogna vivere, ma per il resto insomma c'è come. Originaria di San Martino di Venezia, Carla Gatto viveva a Beverare, in provincia di Rovigo. Il malore giovedì 13 e il trasporto d'urgenza a Verona. Forza mamma, non mollare, aveva scritto Gino sui social, postando il testo della canzone di Simone Cristicchi, Quando sarai piccola. Poi il precipitare degli eventi e la morte. Sei in buona compagnia, salutami Monica, Giulia e papà. Ciao mamma, lo struggente addio sempre di Gino, quel figlio che Carla diceva le somigliasse nel profondo. Ci assomigliamo un pochino, abbiamo un po' lo stesso carattere e voglio dare anche la forza, quella che ho io, quel po' di forza che ho io, di avere anche a lui, perché poverino veramente è stato macinato da questa vita, scusate dell'epiteto che non è quello giusto, ma è stato veramente trattato male dalla vita, ecco. Le truffe che non conoscono confini e che arrivano a coinvolgere anche l'INPS con una email in cui si invita a riscuotere un rimborso comunicando dati personali e bancari che i malviventi, che ovviamente nulla hanno a che fare con l'INPS, poi usano per derubare i destinatari del messaggio. Sentite proprio l'INPS cosa dice. L'istituto non scrive messaggi di questo tipo e non lo fa mai per chiedere coordinate bancarie, tantomeno codici di accesso. Se si ricevono delle comunicazioni da parte dell'istituto e in qualche modo possono sembrare verosimili, c'è la sede, si va in sede e si verifica il contenuto con un operatore della sede o tramite contact center. False email dell'INPS indirizzate ai ignari cittadini, il più delle volte pensionati, che promettendo un rimborso di 715 euro su tasse o contributi versati nel 2022 induce i malcapitati a inserire dati personali e bancari. In diretta su Antena 3 il direttore generale vicario dell'INPS, Antonio Pone, commenta la nuova truffa online che si serve proprio del logo dell'Istituto di Previdenza, di cui si stanno moltiplicando le segnalazioni in Veneto e per la quale Confartigianato ha diffuso in queste ore una nota per mettere in guardia associati e non dall'ennesimo raggiro. Intanto si vede subito, ma ovviamente non lo può cogliere il cittadino comune, che utilizzano un logo e dei caratteri
che non sono corrispondenti a quelli dell'istituto. E poi quando si fanno questo tipo di comunicazioni si cerca sempre di portare il cittadino a condividere le informazioni relative al proprio conto corrente e in particolare i codici di accesso. Quindi la cautela che si raccomanda in questi casi è di avere molta prudenza. L'INPS non è il solo ente di cui viene usato in maniera fraudolenta il nome per truffare e derubare i cittadini. Di certo è uno dei più sfruttati dai malintenzionati, trattando per la natura stessa del servizio che eroga dati sensibili della popolazione, tanto da avere nel proprio portale istituzionale una pagina dedicata in maniera specifica a questo fenomeno. C'è un espandersi di questo tipo di fenomeni, l'istituto riceve via via le segnalazioni e le gira alla polizia postale, con cui c'è un rapporto di collaborazione consolidato. Sono comunicazioni che non hanno nessun tipo di collegamento con l'istituto e che sono solo finalizzate ad avere i vostri dati bancari. Occhio dunque alle email, continuano le truffe, continuano anche i furti, ladri in azione questa volta a Monastier. Via Barbarana a Monastier, una strada di grande passaggio, diverse case circondate dai campi, luogo ideale per i ladri per entrare in azione trovando facili vie di fuga. Giovedì sera è qui che i malviventi hanno colpito in un'abitazione su 2 livelli, salendo direttamente al primo piano dove abita il figlio del proprietario, spesso fuori per lavoro. Dopo aver forzato 2 porte e aver messo tutto a soqquadro sono fuggiti con alcuni oggetti in oro, a raccontare quanto accaduto un vicino. Mi ha detto lui che sono entrati, hanno rovistato tutto, hanno fatto danni anche là e poi hanno rovesciato il tutto, fango sporco, hanno portato dentro di tutto. Anche Italo Dussin, quella sera stessa, è stato a sua volta vittima di un tentativo di furto. Lui e la moglie erano al piano terra quando i ladri hanno tentato di entrare al secondo piano passando attraverso la finestra della camera. Mi hanno rotto persiana, infisso, col levarino per sfondare, ma non sono riuscito a sfondare. E le ho appena cambiate da 2 mesi. E i serramenti sono tutti nuovi da 2 mesi, quindi là non so quanti... La coppia non si è accorta di nulla, solo l'indomani si è resa conto del rischio corso. Avete rischiato di trovarveli di fronte, esatto. Che sensazione si prova? Sensazione, ancora adesso è una brutta sensazione. Perché cos'hai? Non hai niente, non sai chi sono, cosa fanno. Ci si sente insicuri anche a casa? Insicuri. Non so che reazione avrei avuto, però cosa vuoi fare? Ormai è andata. Ora resta la paura e un pensiero fisso. Siccome è tentato, il mio pensiero è facile che in un secondo momento ritornino. Riesci a dormire con questo pensiero? Non tanto, poche ore alla notte. Da Monastier a Montebelluna siamo in zona Biadene, lasciamo la cronaca e parliamo del sit-in di genitori e minoranze questa mattina per chiedere chiarezza sul futuro della nuova scuola primaria destinata ad accogliere anche i bambini di Pederiva. Sullo sfondo la partita legale tra comune e ditta esecutrice. Si arrangerà la giustizia a stabilire qual è la verità. A noi interessa il benessere dei nostri figli, noi li abbiamo iscritti con l'idea che a gennaio della prima sarebbero entrati in questa struttura facendo un tempo pieno con esperienze laboratoriali e così non è stato perché si trova in una struttura vecchia dove non c'è possibilità di fare laboratori e per alcuni bambini più di altri la situazione è pesante. L'idea di questa nuova scuola, anche di una modalità diversa di fare scuola, era molto allettante un po' per tutti. Adesso ci troviamo appunto nella situazione in cui i bambini stanno facendo appunto 40 ore in una scuola che non è proprio adeguata a livello proprio di spazi e quindi ci dispiace. Sulla carta una scuola innovativa e all'avanguardia, nei fatti un cantiere ancora aperto di cui non si vede una fine. Per questo genitori e consiglieri di opposizione si sono ritrovati per chiedere chiarezza sul futuro della nuova scuola primaria di Biadene, destinata ad accogliere anche gli allievi di Pederiva. Sullo sfondo il braccio di ferro legale tra comune e ditta esecutrice, con quest'ultima che contesta di fatto anomalie progettuali e gestionali. Per la minoranza i problemi però stanno anche a monte.
La scelta dell'amministrazione purtroppo è stata sbagliata fin dall'inizio, infatti adesso la scuola costerà il doppio e la fine dei lavori non si sa quando sarà. Quindi adesso ci troviamo in una situazione in cui il sito è stato scelto dall'amministrazione senza ascoltare il comitato civico. Il comitato civico aveva raccolto delle firme perché appunto si facesse in un altro sito. Ora adesso il quartiere è senza campo da calcio che era omologato CONI. Noi avevamo proposto altri siti ma non siamo stati ascoltati né noi né il quartiere. Una volta anche fossero finiti i lavori, rimane comunque il tema degli arredi e delle sistemazioni esterne che sono ancora tutte da prevedere e da finanziare. Da qui la richiesta di convocare una commissione specifica o un consiglio comunale straordinario. È un appello affinché veramente si trovi una soluzione e che in tempi brevi si possa risolvere davvero il completamento di questa importante struttura. In Veneto si dice il tacón peso del sbrego. Questo problema va risolto per il bene della comunità, per il bene dei bambini, delle famiglie e per il bene di Montebelluna. I problemi vanno risolti, non possiamo finire in tribunale e andare avanti ancora anni. Risponde a stretto giro di posta il sindaco di Montebelluna Adalberto Bordin, sentiamo cosa ha detto. La questione ha carattere prettamente tecnico, tanto che in questo momento è in mano ai nostri legali. Quindi io faccio semplicemente una considerazione: stiamo gestendo decine di milioni di euro di cantieri, per fortuna, e tutti sono in orario se non in anticipo. Vi ricordo che abbiamo inaugurato qualche mese fa la palestra della scuola Saccardo, la settimana scorsa abbiamo inaugurato la nuova palestra della scuola Marconi e la prossima settimana andremo ad inaugurare il nuovo asilo nido, chiamiamolo così, sottoposto a efficientamento energetico e adeguamento sismico. Questo è l'unico cantiere che è in ritardo. La mia considerazione è che io per primo, per rispetto proprio nei confronti dei genitori ma soprattutto degli alunni, pretendo che questa scuola sia pronta il prima possibile, ovviamente. Io ho il dovere di non sbilanciarmi proprio per il rispetto che ho nei confronti della comunità montebellunese. Ripeto, la questione è prettamente legale, giuridica, quindi devo mantenere ovviamente un po' di riservo, diciamo così, proprio per fare gli interessi della mia città. A proposito di studenti, vediamo invece com'è andata la giornata di promozione ai giovani studenti, promozione della pubblica amministrazione nella sede della provincia di Treviso. L'obiettivo è quello di far innamorare i giovani della pubblica amministrazione vista la cronica mancanza, carenza di organico, proprio in quello che una volta era lo ricercatissimo posto fisso pubblico. Io ho fatto una domanda a bruciapelo, ho chiesto quanti di voi vorrebbero un giorno entrare nel mondo della PA e non c'è stata una mano alzata, quindi è stata una risposta davvero eloquente. È stato questo l'esordio della giornata di promozione agli studenti del lavoro nella pubblica amministrazione. Nessuno dei 200 ragazzi interessato a quello che era una volta il posto sicuro. Ennesimo segno di cambiamento dei tempi, da quando per un concorso pubblico si presentavano in migliaia anche solo per un posto. Eppure, in provincia, ce l'hanno messa tutta per convincere la nuova generazione che pubblico è bello. Il nostro lavoro è bello e anche importante perché ha un contatto diretto col cittadino e quindi ha subito un feedback sul tuo operato. E per noi, soprattutto della polizia locale, l'importante è far sentire le persone, i cittadini, al sicuro e che possano girare tranquillamente per il loro comune. Promozione del pubblico impiego sia con una sorta di talk show che con il coinvolgimento diretto degli studenti in attività pratiche con la mediazione anche di alcuni ragazzi. Abbiamo cercato di mettere più domande comunque possibili che fossero anche capibili dal pubblico. Sicuramente la parte più che li ha coinvolti secondo me, oltre ai laboratori dove loro sono obbligati a lavorare, anche la parte del video, magari dell'ironia che abbiamo messo sul posto fisso li ha catturati. Ma quello che fa riflettere sono le risposte raccolte al termine della mattinata. Il mio sogno ovviamente non è quello di lavorare in un ambiente del genere, però sarebbe un ambiente ottimo. La novità di questa generazione è l'interesse per il servizio alla comunità più che ai soldi sicuri. Sarebbe anche un contributo per la collettività e quindi garantirebbe anche posti di lavoro, quindi potrebbe essere una scelta interessante. Sì. Quindi più per gli altri o per avere il posto fisso?
Probabilmente la cosa più importante serve per aiutare gli altri, però diciamo, avere anche il posto fisso può essere un aiuto. Servizio alla comunità che però, almeno per questi studenti, non deve incrociare la politica. Pensi di fare il sindaco? No. No, niente sindaco. Medico se vuoi, medico per il sindaco. E poi c'è anche invece chi lancia un appello proprio ai giovani perché imparino un'arte unica nel suo genere. È l'appello lanciato dal maestro del vetro Marco Varisco, che a Treviso cerca di fatto qualcuno per portare avanti il futuro della sua storica bottega artigiana. Io dico solo ai giovani di provare qualsiasi tipo di situazione, di opportunità che venga data. Questa potrebbe essere un'opportunità, quindi di provare, non dico a sporcarsi le mani perché non ci si sporca le mani, ma di provare una possibile arte che possa essere insegnata, in questo caso da me. Usa il suo inconfondibile stile comunicativo Marco Varisco per attrarre giovani nella sua bottega vetraia. Perché è sempre più difficile, per non dire impossibile, trovare nuove leve che ereditino i saperi del lavoro artigiano. E quello dell'incisione su vetro è tra i più impegnativi, ma nello stesso tempo affascinanti. Basta guardare come queste mani quasi abbraccino il vaso e come il movimento lieve e sicuro permetta alla mola d'acqua di cambiare per sempre la superficie trasparente. Piccole incisioni che da singole sembrano insignificanti, ma che insieme diventano un galeone maestoso con il leone di San Marco. Gesti naturali di un talento plasmato nel tempo. All'inizio non è stato facile, nel senso che avendo iniziato molto giovane le preoccupazioni, i problemi ovviamente erano esponenziali perché non si aveva l'esperienza. Ma la capacità, la dedizione e il tempo dedicato hanno plasmato la mia formazione, che era praticamente una questione di manualità, di pratica. Un'arte che Marco vorrebbe tramandare non a parole, ma come ha fatto suo padre e il padre di suo padre, guidando giovani mani tra vetro e acqua. Lui che, dando forma a ciò che gli ispira l'anima, si ritiene quasi un predestinato. Sono stato molto fortunato. Genitori, nonni mi hanno dato la possibilità intanto di comunicarmi un lavoro, un'arte, ma me l'hanno comunicato con semplicità, facilità, e me l'hanno reso come un divertimento. Quindi per me non è questo è lavorare, ma è una passione che cerco di comunicare, e di comunicare appunto anche per poter far capire che tutti abbiamo la possibilità anche di avere un'opportunità senza saperlo. Per questo Marco apre la sua bottega a tutti i giovani che vorranno cercare in quest'arte il proprio talento. L'unica strada in fondo per non parlare di lavoro ma di passione. Un'occasione da cogliere per poi non vivere il rimpianto. E quindi ai giovani la proposta che tu fai è venite a sporcarvi le mani qua per imparare se vivere di rimorsi o di rimpianti? Certo che sì, io direi anzi venite a divertirvi. Treviso piange il professor Antonio Zappador, morto a 100 anni compiuti nel giugno scorso. Già docente di lingua inglese alle scuole superiori cittadine, è stato corrispondente in lingua inglese per la Camera di Commercio di Treviso e consulente del Tribunale come traduttore. Esule istriano, era stato vicepresidente dell'associazione Giuliano Dalmati, era inoltre membro e socio onorario dell'Ateneo di Treviso. I funerali saranno celebrati mercoledì alle 10:30 nella palestra Aurora di via Scarpa, essendo ancora chiusa per lavori la chiesa votiva. Pochi istanti di pubblicità, poi di nuovo in diretta. Giornale di Treviso, ripartiamo dalla sanità. Completato il trasferimento del reparto di oncologia dell'ospedale di Oderzo nei nuovi spazi inaugurati questa mattina. Il taglio del nastro è stata l'occasione per annunciare l'avvio di una nuova sperimentazione, prima in Veneto, per le cure oncologiche. Recentemente, in accordo col direttore generale, col dottor Benazzi chiaramente, stiamo cercando di sviluppare un progetto per portare a domicilio la terapia oncologica. Primo in
In Veneto l'ospedale di Oderzo ha dato il via in dicembre alla sperimentazione delle cure oncologiche domiciliari grazie alla collaborazione dei medici di base e al lavoro degli oncologi e degli infermieri che garantiscono al paziente una somministrazione della terapia in totale sicurezza. Parte da Oderzo sia come ispirazione, cioè come iniziativa, ma che poi speriamo di estendere in tutto il territorio. Attualmente abbiamo soltanto 4 pazienti in cura, ma solo perché abbiamo una carenza di personale. La continua ricerca di personale qui ad Oderzo ha anche l'obiettivo di poter estendere la sperimentazione ad altri malati oncologici che avrebbero così la possibilità di continuare la terapia nella propria abitazione. Ormai la maggior parte delle terapie oncologiche che si fanno grazie ai anticorpi monoclonali sono per bocca, cioè vengono date per bocca, al massimo facendo delle infusioni. Per cui evitiamo pazienti di venire in ospedale. Questo potrebbe aprire la strada ad altre frontiere. Di arrivare anche a cure che si fanno ormai sottocute, che si fanno intramuscolo, quindi ecco, però chissà, magari in futuro anche di quelle terapie endovena. L'annuncio della sperimentazione in occasione dell'inaugurazione dei nuovi spazi dell'oncologia di Oderzo. 350 metri quadri che ospitano nuovi spazi per le visite di controllo, 2 ambulatori per la chemioterapia con tecnologie avanzate che possono accogliere fino a 10 pazienti al giorno e ancora stanze per l'assistenza psicologica. Con questo reparto facciamo sì che il paziente oncologico che viene per le cure, e per cui un paziente fragile in un momento difficile della vita, trovi degli spazi adeguati. E sono i pazienti che magari in passato dovevano migrare verso oncologie di altri ospedali. Questo dimostra, ha sottolineato la sindaca Scardellato, che non c'è nessun rischio chiusura o ridimensionamento dell'ospedale Pitergino. L'ospedale di Oderzo e quello di Motta devono proprio fare da barriera per evitare le fughe verso il Friuli e infatti proprio anche con la novità di oggi il professor Lamon ha appena detto che arrivano anche persone dal Friuli perché questo reparto è particolarmente accogliente. E all'inaugurazione dei nuovi spazi dell'oncologia di Oderzo anche uno dei primi pazienti del reparto nato 6 anni fa. Sentiamo le sue parole. Posso abbracciarti? Sì, sì. Che bella. Guarda che ben. Un abbraccio che va oltre il gesto in sé, perché qui era chiuso tutto il senso del lavoro dell'oncologo e tutta la gratitudine del paziente verso il proprio medico che gli ha permesso di continuare a vivere nonostante la malattia. Questa è la vita. Mi sento... Il senso del nostro lavoro è qua. 6 anni fa a Mauro Garolla viene diagnosticato un tumore gastrico. In quel periodo l'unità di oncologia dell'ospedale di Oderzo è appena partita. Fino a quel momento, infatti, nel nosocomio Pitergino mancava il reparto creato per volontà del direttore generale Benazzi, grazie all'impegno del dottor Lamon, affiancato inizialmente solamente da una collega e da un'infermiera provenienti da Treviso. Io sono stato uno dei primi pazienti. Ero ancora quando c'era il day hospital, c'era solo Francesca e il dottor Lamon. Tra Garolla e il dottor Lamon nasce subito una sintonia che va al di là del puro rapporto medico-paziente. Quando vengo qui mi sento, scusate l'emozione, mi sento veramente in famiglia e non mi sento malato quando vengo qui. Un lungo percorso, quello affrontato da Mauro Garolla, tra i delicati interventi chirurgici, le terapie, i controlli periodici che lo riportano ogni volta ad incontrare il dottor Lamon, al quale ora lascia questo messaggio. Quando uno viene qui c'è un momento in cui si sente con un piede nella fossa e tu hai il potere, parlandoli, di farlo sentire di nuovo in vita, di farlo sentire che c'è un futuro ed un futuro anche abbastanza lungo. Oggi non potevo mancare. Oggi per me è un bellissimo giorno. E poi la storia della giovane nutrizionista castellana Valentina Alberton. L'anno scorso la diagnosi di tumore, il terribile linfoma di Hodgkin. Oggi festeggia la guarigione e dice: studierò per aiutare le persone nei loro percorsi di cura. Ho fatto la PET di fine cure proprio settimana scorsa e l'esito è negativo, quindi non c'è più nulla, insomma.
Una stanchezza insolita a cui lei, sana e sportiva, nutrizionista e amante della natura, non era abituata. Nel corpo le risuonava in modo strano, quasi alieno. La vita che rallenta nel pieno dei suoi 27 anni, le visite e poi la diagnosi, linfoma di Hodgkin. L'abitudine a condividere parte della sua vita nei social ha avuto in questi mesi una finalità ben diversa. L'ultima chemioterapia a fine dicembre, qualche giorno fa il controllo. Valentina è guarita. Finalmente possiamo dire sono un po' tranquilla, almeno per il momento. Sarà un continuo follow up per i prossimi almeno 5 anni, però è un protocollo standardizzato per tutti. Questa cosa qui non mi spaventa perché insomma per ora almeno posso dire di essere libera, ecco, e sicuramente non si sa del futuro, però se c'è una cosa che ho imparato appunto è quella di godersi a pieno il presente, ed è quello che sto facendo ogni giorno. 7 mesi di cure alti e bassi e un nuovo amico a 4 zampe, Archie, che l'ha aiutata ad alzarsi anche quando le forze le mancavano. Siamo pronti per la passeggiata di oggi? Siamo pronti. In programma ora un master sull'alimentazione per i pazienti oncologici. Quali sono i tuoi prossimi obiettivi? Beh, innanzitutto riprendere al 100% la mia mole sportiva, quindi riuscire a allenarmi durante la settimana, più anche fare i miei giretti nel weekend, cosa che al momento ancora non riesco a fare, e poi soprattutto in ambito appunto lavorativo riuscire a realizzarmi da questo punto di vista, e dato il problema che ho passato e che ho vissuto in prima persona, farne appunto un modo per aiutare gli altri, ecco. Complimenti a Valentina. Adesso lo sport e il calcio. Domani con la difficile trasferta a Mestre, il debutto da brividi sulla panchina del Treviso per il neo allenatore Carmine Parlato. Quello che voglio fare io lo so, quello che faranno loro sinceramente non lo so, quindi so quello che voglio io e quindi andiamo a giocare, andiamo con grande rispetto verso la squadra avversaria, ma pensiamo a noi. Pragmatismo ed esperienza, pochi fronzoli e voglia di fare sono le qualità che hanno portato il Treviso a scegliere mister Parlato per il dopo cacciatore. E quello di Mestre è un debutto che sa già di battaglia sul campo, perché i 3 punti sono obbligatori per non far scappare in classifica il Dolomiti Bellunesi e perché c'è bisogno di dimostrare fin da subito che qualcosa è cambiato. 5 giorni per preparare la squadra dopo l'esonero shock del predecessore. L'ho trovata sicuramente dispiaciuta da un lato, ma allo stesso tempo carica per poter partire con il piede giusto. E che il feeling con la tifoseria sia già importante lo dimostra la visita della curva sud all'allenamento della vigilia. Per mister Parlato un'importante iniezione di responsabilità ma anche di fiducia. È sempre quell'additivo in più per poter fare in modo di essere partecipi durante tutta la settimana. So benissimo il loro dispiacere, ci dispiace molto, ma sappiamo che loro giocano con noi e anche oggi ce l'hanno dimostrato. Domani dunque la gara alle 14:30. Noi adesso andiamo nel Bellunese. E partiamo con la cronaca. La tragedia sulle nevi in Val Salatis a Chiesta al Pago, dove a perdere la vita è stato il 69enne Franco Zanon, proprio di Chiesta al Pago, stroncato da un malore. A chiamare i soccorsi un altro sciatore che stava salendo assieme a 3 amici, perché la vittima, che faceva parte di un altro gruppo, si era all'improvviso accasciata sulla neve. Mentre veniva lanciato l'allarme è stato iniziato il massaggio cardiaco, con le persone intervenute subito affiancate da un soccorritore dell'Alpago casualmente sul posto. In Val Salatis è quindi arrivato l'elicottero di Treviso, emergenza, ma purtroppo i sanitari hanno potuto soltanto constatare il decesso del 69enne sfortunato sci alpinista. E poi c'è stato un dramma con una famiglia intossicata dal monossido mentre guardava la TV, è successo a Sedico. Tragedia sfiorata a Sedico, 5 le persone intossicate a causa del monossido di carbonio. I fatti sono accaduti in un'abitazione di via Carmegna, parallela al Boscone. Una donna ha avuto bisogno della camera iperbarica e per questo è stata immediatamente trasferita nell'ospedale di Mestre, ma per fortuna le sue condizioni non hanno mai fatto temere per la sua vita. 3 altre persone invece sono state portate al pronto soccorso del San Martino, mentre una quarta sarebbe rimasta intossicata in maniera un po' più grave,
ma senza la necessità dell'utilizzo della camera iperbarica. I vigili del fuoco di Belluno che sono intervenuti hanno riscontrato che il monossido di carbonio si era prodotto per il malfunzionamento del sistema di riscaldamento, da verificare se a causa della caldaia o dei 2 generatori di calore presenti nell'abitazione. Sta di fatto che l'ambiente era saturo e che questa sostanza inodore ancora una volta ha rischiato di essere letale. Le Olimpiadi di Milano e Cortina 2026, le polemiche con Simico che reagisce attaccando il report divulgato dalle 20 associazioni promotrici della campagna internazionale di monitoraggio Open Olympics 2026 che, viene detto in una nota di Simico, induce a strumentalizzazioni inaccettabili. I dati vengono detti essere pubblicati online con la massima trasparenza e quindi a disposizione di tutti i cittadini e che gli stessi direbbero in modo chiaro e incontrovertibile che il piano delle opere olimpiche è in linea con il cronoprogramma, quindi non ci sono ritardi e che soprattutto i cantieri delle opere sportive, tra cui quella del Bob di Cortina, procedono nel pieno rispetto del timing stabilito e che tutti saranno ultimati prima dei Giochi Olimpici e Paralimpici di Milano Cortina 2026. Affermare il contrario, conclude Simico nella nota, non solo è falso, ma assolutamente diffamatorio. Dunque, le polemiche che continuano. Andiamo invece a parlare di un bene pubblico di cui si parla in questi giorni a Belluno, ovvero di Casera Vaus. Casera Vaus è del comune di Belluno, ma molti non sanno nemmeno che esista o dove si trovi. Il complesso rurale in Col di Roanza, i cui terreni vengono prevalentemente utilizzati per il pascolo degli ovini, verrà alienato, ma recentemente è stato oggetto di interrogazioni in Consiglio Comunale da parte dei consiglieri Maria Teresa Cassol e Claudio Bettiol del Partito Democratico, intenzionate a capirne il futuro. Io sono andato a vederlo nei giorni scorsi, nel senso che insomma, è un bel posto, è una bella casera, un bel spiazzo, ha dei bei terreni, però è una casera, nel senso che è un numero civico anche tra l'altro, però insomma ci vogliono soldi, 1,5 milioni per sistemarla e indubbiamente in questo periodo le finanze pubbliche non permettono una ristrutturazione di una cosa del genere. Casera Vaus era stata interessata negli anni tra il 2000 e il 2004 da un progetto di riqualificazione, sistemazione e recupero finalizzato a un utilizzo turistico, ma l'allora comunità montana bellunese non diede più corso alle idee progettuali, né incontrò l'interesse del Parco Nazionale Dolomiti Bellunesi. La scarsa attenzione dimostrata anche dalle passate amministrazioni comunali ha portato alla decisione quindi di dismettere un bene oggi in condizioni precarie. La mettiamo nel monte delle alienazioni, quindi la venderemo. Adesso anche questo servizio vostro aiuterà a far sì che ci sia dell'interesse su questa questione. Per me sembra importante. Non so, adesso stiamo facendo una valutazione tecnica e economica sulla stabilità, c'è un corpo, sono 2 i corpi, un corpo abitativo e un corpo sostanzialmente per le stalle e altro, quindi viene ancora utilizzata per le stalle, la parte abitativa sta crollando. Il teatro è uno spettacolo che racconta della violenza di genere in un tempo che fu ma che si proietta nel contemporaneo. 2 donne unite in un racconto, Deborah Caprioglio e Artemisia Gentileschi. È uno spettacolo teatrale, ma è anche molto di più. Parliamo di Non fui gentile, fui Gentileschi, che Deborah Caprioglio, nei panni di Artemisia, porterà in scena il 19 febbraio al Teatro Comunale di Nobuzzatti. Lo spettacolo, cui seguirà 2 giorni dopo un approfondimento del professor Gianluca Tormen, fa parte infatti degli appuntamenti di Non Solo 25 novembre, promosso dal Comune di Belluno. Questo è un lavoro assolutamente sinergico, volutamente sinergico, perché lo scopo è creare un gruppo che lavori assieme e che mandi il messaggio che i problemi di pochi devono essere i problemi di tutti. La storia della pittrice romana è spesso ricordata più per lo stupro subito dall'amico del padre e il suo insegnante e per il successivo processo, dai contorni quasi farseschi, che per il suo elevato valore artistico. Si respira aria di pittura dall'inizio alla fine, non può essere disgiunto. Anche la stessa scenografia dello spettacolo è fatta di alcuni dei quadri più importanti, più rappresentativi di questa pittrice, però io credo che
che quando si affronta un monologo teatrale oppure comunque un'opera teatrale, il racconto di un personaggio non può prescindere dal racconto della sua storia, della sua vita, che in fondo in qualche modo può anche aiutare a comprendere quello che poi trasmette nell'arte. Artemisia Gentileschi fu attiva nella sua Roma, a Firenze, a Londra, a Napoli, visse a Venezia, dove è nata Caprioglio, ma di lei in Laguna non rimase traccia. La mancanza di opere nella città di Venezia è proprio data dal fatto che lei a Venezia si era depressa, non riusciva a coniugare la sua arte con questa città. Non le era... La veneziana riesce a capire che ci si possa deprimere a Venezia? Ma io ho sempre pensato una cosa, che Venezia è una città molto particolare perché amplifica le emozioni. Se si è felici, Venezia amplifica la felicità, se si è tristi, Venezia amplifica la tristezza. E adesso davvero tutto per noi, non mi resta che lasciarvi al meteo, grazie per averci seguito, arrivederci.